Accesso interdetto alla piccola spiaggia dello Zingarello, una frana che non rende più fruibile la piccola porzione di sabbia molto ricercata dagli amanti del mare e della natura. A denunciare l'ennesima tragedia ambientale è Mare Amico. Zingarello non ha pace, è crollata l'unica strada che permetteva di arrivare a fruire la bellissima spiaggetta di Zingarello, dicono i responsabili dell'associazione ambientalista. Tutta la falesia di Zingarello e Drasi da anni sta arretrando, ma mai si era arrivati a tanto, sottolineano. La prossima estate la spiaggetta di Zingarello non potrà essere raggiunta dall'uomo e diventerà una spiaggia solo per i cormorani e gli aironi. Gli abitanti da diversi anni attendono gli interventi per fronteggiare il fenomeno erosivo. Mare Amico fa notare che inopinatamente è stato spostato il finanziamento per fronteggiare il fenomeno erosivo assegnato dalla regione da Zingarello alla cattedrale di Agrigento. In provincia di Agrigento non è l'unico luogo devastato dai fenomeni erosivi, ma sentiamo il presidente dell'associazione ambientalista Mare Amico, Claudio Lombardo. Il dissesto idrogeologico e l'erosione costiera hanno fatto una nuova vittima ad Agrigento. Infatti è crollata l'unica strada di accesso alla spiaggetta di Zingarello. Questo porterà dei danni dal punto di vista della fruizione la prossima estate, ma fa riflettere il fatto che negli scorsi anni sono state perse ben 1 milione di euro di finanziamento da parte della Regione destinate a Zingarello, poiché dirottati per la cattedrale di Agrigento e tra l'altro non sono stati neanche spesi. È da più di un anno che noi insistiamo con il Comune di Agrigento per cercare di fornire progetti di massima al Commissario Unico per l'emergenza idrogeologica, che li attende per cercare di porre freno a questo fenomeno erosivo che sta colpendo le spiagge agrigentine.